Ok Andiamo in due Oh! Non sono! No, non lo so! Fanno! No, ne fanno molto felice Ma che libro era, ragazzi? No, non è vero Scurretti Oh, capace! Grande, vieni qua! Questi sono veramente E tutti non c'è piafi neri Poi mi divino un cavino bianco Che è largo!